opera scritta dalla Divina Sapienza per gli eletti degli ultimi tempi. 14 agosto 2011. Eletti, amici cari, sopportate con pazienza il travaglio della vita presente, preparatevi con la gioia del cuore al futuro preparato da me, Dio. Sposa cara, accogli sempre con la gioia nel cuore la mia volontà sia quando comprendi sia quando non comprendi. Lo sai, piccola mia, lo sai, perché l'ho spiegato più volte, che io, Gesù, voglio solo e sempre ciò che è utile all'anima. Pensando a questo, ogni uomo, che mi appartiene deve accettare in pace il travaglio della vita. Dimmi, sposa cara, pensi che io, Gesù, desideri dare alla vita umana fatica e travaglio? Mi dici adorato Gesù, il tuo cuore, meraviglioso oceano d'amore, vuole donare la gioia, la pace, il benessere. Più volte, dolce amore, più volte negli intimi colloqui mi hai fatto l'esempio di un padre amoroso, che decide di mettere al mondo tanti figli. Perché egli lo fa? Perché essi siano felici o perché non lo siano? Mi hai spesso fatto l'esempio del Padre amoroso, per farmi capire che tu, Gesù, sei il dolce Padre amoroso, che vuole creare sempre nuove anime, perché siano felici con te, prima sulla terra dei viventi, poi nel cielo. Tu, Dio creatore, tu, Dio d'amore, tu crei per la felicità, sempre con il fine di dare felicità prima in terra, nel tempo di preparazione al cielo e, poi, dopo in paradiso. Dolce amore, Gesù Santissimo, ancora gli uomini non hanno ben compreso la verità, non hanno compreso che il progetto tuo su ogni uomo è sublime, egli altro non ha da fare che corrispondere al tuo amore, egli deve lasciarsi andare all'onda soave del tuo dolce sentimento. Tutto questo sembra la cosa più facile e piana, ma non lo è affatto, sarebbe tale, se l'uomo fosse umile e docile alla tua volontà, lo sarebbe, se egli decidesse in cuore suo di fare ogni cosa sempre secondo il tuo cuore, come sarebbe facile, allora, la realizzazione sulla terra, come sarebbe facile. Non è così, dolce Gesù. C'è profonda, nel cuore umano, la radice della superbia. Spesso, l'uomo ha in cuore l'idea terribile di potersi realizzare senza di te, Dio, ha in cuore la terribile idea di farsi Dio al posto tuo, Santissimo, e di competere con te. In ogni tempo c'è stato chi ha avuto in mente quest'idea folle, ma nel presente la massa è notevole, la superbia è cresciuta. Tu guardi l'umanità superba e geme il tuo cuore santissimo, perché i superbi sono immeritevoli, tu abbassi i superbi ed innalzi gli umili. Dolce Gesù, concedi ai superbi della terra di capire la sublime verità del tuo amore, che ha voluto l'uomo perché fosse felice con te prima in terra, poi, in cielo. Capisca ognuno che è nato con un sublime destino, che si attua, però, con la piena cooperazione umana. Sposa cara e fedele, ascolta bene le mie parole e trasmettile al mondo. Questo è il momento di fare come colui che trovò la perla preziosa, ha compreso il suo valore ed ha venduto tutto per averla, ad altro non ha pensato che a possederla. La perla preziosa è il regno mio, dove ho preparato un posto per ogni uomo. Occorre mettere il massimo impegno per conquistarlo, occorre pensare solo a questo, senza perdersi nelle stoltezze del mondo. Sposa amata, chi pensa al paradiso lo raggiunge certamente, perché esso diviene il pensiero di delizia del suo cuore. Uomini della terra, non pensate ad accumulare, ma pensate al cielo, al paradiso dove è il vostro posto preparato da me per i miei dolci amici. Sposa amata, voglio donare le cose più belle a chi in me confida ed a me completamente si affida. Resta felice nel mio cuore e godi nelle delizie d'amore. Ti amo. Vi amo. Gesù. 15 agosto 2011. Eletti, amici cari, vi dono il mio amore, amatevi fra voi con tale sentimento, vi dono la mia luce, vivete in essa e donatela anche agli altri. Sposa amata, i miei eletti devono essere i miei arditi testimoni nel mondo. Chiedo molto in questo tempo ai miei cari amici, chiedo molto perché è un tempo unico e conclusivo. Piccola sposa, hai compreso le mie parole? Mi dici adorato Gesù, mi hai spiegato con parole chiare e forti la missione,
che hai dato ai tuoi più cari amici. Spesso, Santissimo, ne hai parlato ed il mio piccolo cuore si è riempito di gioia ed emozione. Tu desideri che i tuoi amici ti testimonino con gioia, mostrino al mondo la gioia di essere tuoi. Essi camminano alla tua luce, essi camminano per una strada dove sono chiamati a procedere tutti gli uomini della terra. Dolce amore, Santissimo Gesù, tu mostri a tutti la via di luce, ma ancora il mondo procede nelle tenebre e ha voluto scegliere le tenebre. I tuoi cari amici sono sempre stati gli arditi testimoni, ma ora lo sono anche di più, devono essere arditi e testimoniarti a proposito ed anche diversamente, sempre devono farlo, perché ogni giorno è prezioso nel presente più che nel passato. Ti dico, dolce Gesù, ti ripeto, amore infinito, che la missione, che hai affidato ai cari amici in modo speciale, riempie di viva gioia e grande esultanza, perché servire te è un grande onore per l'uomo, è una grande responsabilità, ma anche una vera gioia. Possa svolgere ogni uomo la sua missione nel modo gradito al tuo cuore, presto il mondo veda il tempo nuovo, perché molti hanno fatto bene, con gioia, la tua volontà. Sposa cara, bene hai detto se molti fanno bene e con gioia la mia volontà, per la presenza nel mondo di queste anime belle, concederò anche ad altri i miei doni speciali e farò scendere dal cielo le grazie come neve fitta, fitta, quella che faceva esultare il tuo piccolo cuore nel tempo della primavera della tua vita. Mi dici dolce amore, possa la terra rivestirsi presto della tua luce, possa la terra divenire presto il tuo giardino, questo è l'ardente desiderio dei tuoi amici. Cessino le guerre e le discordie e trionfi la pace, sia pace in terra, sia pace, dolce amore, in ogni angolo del pianeta, sia felice ogni uomo e felice l'intera creazione. Sulla terra, nel cuore di essa, c'è il tuo sangue prezioso, c'è il tuo sangue santissimo, ogni goccia divenga fermento di vita nuova. Sposa cara, ti dico che ogni goccia diverrà fermento di vita nuova. Se fossero stati tanti gli amici e pochi i miei nemici, già la terra sarebbe un giardino fiorito, ma questo non è avvenuto. Il mondo superbo non vuole convertirsi, il mondo superbo, potendo camminare alla mia luce, procede nel buio, pur potendo procedere nella luce brancola nel buio. Pensi, sposa amata, pensi che con il fiume di grazie, che inonda la terra, pensi che il mondo si converta? Pensi che tutti capiscano? No, ti dico, una parte del mondo continuerà a ribellarsi a me, grande è il mio dolore perché termi sono le anime. Le cose più belle volevo dare proprio in questo tempo speciale, ma devo punire il mondo ribelle per i suoi misfatti. Resta felice nel mio cuore, la tua adorazione mi consola dei molti tradimenti. Ti amo. Vi amo. Gesù.